Qua è tutta l'acqua scivolata di sotto, tutto un casino, come al solito, quando ci sono io, fammi vedere. Ah, che bello, quanto mi piaccio, mi faccio impazzire così. Allora io ero così, da ragazzo, no? Poi ti racconto un'altra storia consociata. Abbiamo vinto un piccolo festivalino di ragazzini di 8-7 anni, no? Io c'avevo in questo gruppo e il primo pezzo che fissi fu, qualche volta vedo lei, qualche volta non la vedo più. E poi, e poi, e poi, mi si piange il cuore, mi si piange il cuore, e c'era la solo digitale che faceva. E poi, e poi, e poi, e poi non la vedo più, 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 e poi non la vedo più, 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 e poi non la vedo più. e spascevamo tutti gli strumenti ma come faceva quella dei nomadi dei capelloni scusa mi ricordi un attimo il testo prima l'errore la prima parte del testo ma ricordi un attimo che la sono scordata non mi potete giudicare e come potete giudicare come potete condannare chi vi credete che noi siamo per i capelli che portiamo facciamo così perché crediamo che nessun male si possa fare ma se vi fermaste un po' con noi a parlare d'accorgereste certo che non abbiamo fatto male mai quando per strada noi passiamo voi vi voltate per guardare ci vuole poco immaginare quello che state per pensare fate così se vi par ma non potete giudicare ok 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 for the show that never ends.